Giochi invernali. In Fiera Verona van di scena progetti e programmi per Milano Cortina 2026, ma non si può pensare al futuro senza fare i conti con l'epidemia di oggi. E così Luca Zaia fa il punto. In Veneto cala il tasso di positività. Scavallare maggio senza cadere in zona arancione è determinante e ad oggi i numeri sono ancora da fascia gialla. Noi abbiamo una situazione dell'infezione decisamente in calo. Sono dati importanti che stiamo vedendo, non c'è il rischio di passare in zona arancione. Continuiamo a confermare, il Veneto chiede che si valuti ovviamente il tema della soppressione del coprifuoco. Abbiamo una visione che non è quella degli aperturisti senza se e senza ma, sicuramente con obiettività, con senso della realtà, ma anche guardando avanti, pensando che è iniziata decisamente la fase della convivenza. Intanto la campagna vaccinale prosegue veloce, ma il problema è la carenza di dosi. 2 milioni e 100 mila dosi significa per noi avere in via teorica garantito almeno una prima dose a metà dei veneti che sono vaccinabili, sopra i 16 anni sono 4 milioni e 200 mila, quindi questo è il dato di oggi. Un Veneto su due in via teorica ha avuto questa possibilità. Si procede con i vaccini, vi ricordo che la campagna vaccinale è aggressiva, ci mancano i vaccini, perché noi abbiamo un potenziale di 100.000 vaccini al giorno, ma riusciamo a inocularne nelle giornate in cui va bene 30, 35, 40.000, visto e considerato che la fornitura settimanale oggi è di 200.000.